Baby I'm playing on you tonight, hunt you down, eat you alive, just like animals, animals, like animals, boys Baby I'm playing Il cross, l'intervento, Albertini, gol! Goal del Milan Donadoni, attenzione come già detto, i pericoli vengono dalla fascia sinistra, attenzione al cross di Donadoni, Laudrup, Laudrup, gol, gol di Laudrup C'è Gullit sulla fascia sinistra, orco stacolato da Laudrup, Gullit, il cross di Gullit, Katalets, gol! Laudrup Katalets, il dicesimo, e la santo vede la formità di Tarso Plat, Mancini, costacuta, Lotterra, calcio di rigore Mancini, gol di Mancini, ed è il pareggio Mancini, lancio per Gullit, in posizione angolare, Gullit, ed è il gol, grandissimo gol di Wood Gullit Non, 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 non Grazie a tutti